Allora, questo qui è il Caligola di Albert Camus. Pronto? Mostro, Caligola. Mostro, per avere troppo amato. Ho corso tanto, lo sai. Sono tanti 3 giorni. Ma è colpa mia. È ridicolo pensare che l'amore possa rispondere all'amore. La gente ci muore intorno, tutto qui. Questo mondo così com'è. Non è sopportabile. Gli uomini muoiono e non sono felici. E quando è morta, non c'è più. Non era più lei. Ho corso tanto, lo sai. Io ritorno da un viaggio molto lontano. La portavo sulle spalle quando era viva, lontana da quel suo cadavere, dall'espressione così assurda. Era pesante. Tiepida e pesante. Era il suo corpo, la sua verità, morbida e calda. Mi apparteneva ancora. E su questa terra lei sola mi amava. Camminava con tale armonia che l'ondeggiare delle spalle si confondeva per me con il profilo delle colline all'orizzonte. Oh, bisogna andarsene in fretta subito. Ma come si può continuare a vivere con le mani vuote quando prima queste stesse mani stringevano l'intera speranza del mondo? Come venirne fuori? Ma sì, fare un contratto con la propria solitudine, no? Mettersi d'accordo con la vita, darsi delle ragioni, scegliersi un'esistenza tranquilla, consolarsi. No, non è per te, non è vero? No, non sono un idealista io, non sono un poeta. Non posso accontentarmi di ricordi, non saprei che farmene, è un vizio che ignoro. Io non mi sono mai masturbato. Ho conosciuto l'amore a 12 anni, non ho avuto tempo di abbandonarmi a delle fantasie. Io ho bisogno di un corpo, di una donna, con delle braccia, con degli odori d'amore e liquidi. Il resto è per i funzionari, i commedianti e gli impotenti. Eppure, da quella sera, e questa è la cosa più penosa, il ricordo della sua putrefazione è tutto quello che mi resta. Conviene dunque essere dei funzionari? C'è da avere paura. La paura. Davanti alla paura niente va più. Onestà, dignità, saggezza. Niente vuol dire più niente. Tutto sparisce davanti alla porta. La paura, questo bel sentimento, senza artifici, un sentimento puro, disinteressato, è uno dei pochi che traggono la propria nobiltà dal ventre. Forse è una questione di trasparenza. Potessi conoscere anch'io la trasparenza. Ma sono animato da una passione troppo forte per la vita. La natura non le basterà mai, perché io sono puro nel male. E tu? La solitudine, la conosci la solitudine? Sì, la solitudine. Conosci tu la solitudine? Sì, quella dei poeti, degli impotenti, la solitudine. Ma come? Ma quale solitudine? Ma non lo sai che non si è mai soli? È che dovunque ci portiamo addosso tutto il peso del nostro passato e anche quello del nostro futuro. E tutti quelli che abbiamo ucciso sono sempre con noi. E fossero solo loro, poco male. Ma ci sono anche quelli che abbiamo amato. E quelli che non abbiamo amato, ma ci hanno amato. Il rimpianto, il desiderio, il disincanto, la dolcezza, le puttane. E la banda degli dèi. La solitudine. Solo. Se soltanto potessi godere la vera solitudine, non questa mia solitudine, infestata di fantasmi, o quella vera, fatta di silenzio,
e di tremore degli alberi e sentire tutta l'ebbrezza del flusso del mio cuore. La solitudine risuona di denti che stridono, chiasso, lamenti perduti accanto alle donne che accarezzano il cuore della notte, quando credo di poter finalmente afferrare qualcosa di me stesso tra la vita e la morte, ormai distante dalla mia carne stanca. Allora la mia solitudine si impregna tutta dell'odore che promana dalle ascelle di quella che ansimando mi si strofina contro. Questa è arte drammatica! Sì! L'errore di tutti gli uomini è di non credere abbastanza nel teatro, se non saprebbero che a chiunque è permesso di recitare le tragedie celeste, oh, e farsi Dio. Come? Basta indurirsi il cuore. Ma la mia è solo composizione. Beh, quanto basta per dimostrare che sono l'unico artista che Roma abbia mai conosciuto, l'unico in grado di agire come pensa. Gli altri creano perché non hanno il potere. Io non ho bisogno di un'opera. Io sono l'opera. Io vivo. È buffo. Quando non uccido nessuno mi sento così solo. Magari. I vivi non bastano a riempire l'universo e vincere la noia. Quando ci siete tutti mi fate sentire intorno un vuoto così sconfinato da restarne accecato. Sì, io non sto bene che in mezzo ai miei morti. Nel guardarti capisco cos'è stata la mia vita con Drusilla. Amare qualcuno vuol dire accettare di invecchiare con lui. E io non sono capace di un tale amore. Drusilla vecchia sarebbe peggio di Drusilla morta. Noi crediamo di conoscere il dolore quando perdiamo chi amiamo. Ma c'è una sofferenza molto più terribile. E quando ci accorgiamo che anche i dolori non durano a lungo e quindi anche il dolore non ha senso. Vedi, non mi resta più niente, nemmeno l'ombra di un amore, nemmeno la dolcezza della malinconia. Lei non era che un alibi per me. Oggi sono molto più libero di allora, dato che non ho più ricordi né illusioni. Niente dura, lo so. Che bella scoperta. Siamo due o tre ad averlo capito. Davvero? In tutta la storia, due o tre ad aver realizzato una felicità così demente. Caligola, guardami, anche tu sei colpevole. Più o meno, non è così? Mi capiranno mai? No, mi giudicano! Ed anche tu mi giudichi! Come ti ammiro per questo tuo potere di giudicare. Vedi, Elicone non è venuto, ed io non avrò la luna. Comincio ad avere paura. Ma che abiezione, che schifo, che senso di vomito sentirci crescere dentro quella stessa viltà e quell'impotenza che abbiamo sempre disprezzato negli altri. La viltà. Ma che importa, nemmeno la paura dura poi così tanto. Io sto per ritrovare quel grande vuoto in cui l'anima si placa. Tu sei imperatore, il che è molto, ma io non sono niente, il che è poco. Niente, Caligola, niente. Sono vuoto e cavo come un tronco secco. Dicono che ho il cuore duro. Ed anche tu lo dici? Sì, ma non è possibile che sia duro perché al posto del cuore io non ho niente, tu lo sai bene. Nient'altro che un grande buco. Nel quale si agitano le ombre delle mie passioni. Sembra tutto così complicato, eppure è così semplice. Avessi avuto la luna, o Drusilla, il mondo,
La felicità sarebbe stato tutto diverso. Tu lo sai, Caligola, che potrei essere tenero. La tenerezza. Ma dove trovarne tanta da soddisfare la mia sete? Dove trovare un cuore profondo come un lago? Non c'è niente che mi vada bene né in questo mondo né in quell'altro. Eppure ne sono certo, ed anche tu lo sai, che a me basterebbe semplicemente l'impossibile. L'impossibile. Io l'ho cercato ai confini del mondo e di me stesso. Io ho teso le mani, io tendo le mani, tendo le mani ad incontro che te, sempre te, come uno sputo sul mio viso, te nel chiarore splendido e dolce delle stelle, te in una sera come questa, te che io odio, te che sei per me come una ferita che vorrei strapparmi di dosso con le unghie affinché il suo sangue infetto possa sgorgare con la vita a fiumi! Com'è pesante questa notte. Elicone non mi ha portato la luna. Colpevole, non con lui, di fronte a un simulacro di colpevole. È pesante questa notte, come il dolore umano. Sì, applausi. Adorare va bene, ma arricchire è meglio. Ecco, grazie, grazie, così va bene. Se gli dei non avessero altri beni che l'amore dei mortali, sarebbero poveri quanto il povero Caligola. D'ora, signori, potete andarvene a raccontare in città lo straordinario miracolo a cui vi è stato dato di assistere. Voi avete visto Venere. Dico, visto con i vostri occhi umani, e Venere vi ha parlato. Andate ora, signori. Ah, un momento. Uscendo, prendete il corridoio di sinistra, perché in quello di destra ho messo delle guardie con l'ordine di uccidervi.